Musica Con i tuoi soldi hai comprato il suo corpo Non certo il suo cuore Lei mi odiava, mi amava, mi odiava, mi amava E era contro di me Io non ero ancora il suo ragazzo Non lo so troppo stonare Sono fuori dal mondo Là che cosa conosco gli italiani? Celentano Pausino, ricchi e poveri Toto Cotugno Toto Cotugno tantissimo Poi Spetta Albano Albano, sì, ma no, ricchi e poveri Toto Cotugno Celentano sono quelli che mi piacciono di più Eroce Ramazzotti, no? No, c'è troppo giovane Sì, esatto E loro amano il karaoke L'affinità mia con i russi E volare lo cantano? No, lì più in Polonia Quando si è andata a giocare con il nazionale La cantano Lì, no, si Celentano Cos'è? Azzurro No, cantava sempre Oddio La canzone, il nostro dottore Tipo Ti amo Che era Ah, sarà perché ti amo Che confusione Sarà perché ti amo Erfahrà perché ti amo Ciao a tutti Ero